Non so di che colore dipingere il mio dolore. A volte mi sembra nero e mi fa terrore, ma se vicino a me ci sei tu, il nero diventa blu. Con queste essenziali e semplicissime parole di una poesia di Alberto Pellai, che è un noto psicoterapeuta che diversi libri ha scritto proprio sull'argomento del lutto, credo che si apra proprio la porta sulla fondamentale presenza dell'adulto o comunque della persona di riferimento a fianco del bambino nel momento in cui il bambino decide di chiederci e di farci alcune domande su quello che è il tema della vita, il tema della morte. Non è facile per noi perché appunto è il tema con la T maiuscola e ogni giorno, ogni mese, ogni anno diciamo che ristabiliamo un po' un equilibrio e diamo nuovi sensi anche in base alle esperienze che ci hanno colpito a quello che è il significato nostro più intimo della vita, a quello che è il senso di ogni nostra azione quotidiana. E come possiamo rispondere perciò alle domande che i bambini in maniera molto semplice e diretta ci fanno, e chiedendoci come mai un corpo non c'è più, cessa di vivere, cosa succede organicamente e dove vanno a finire le persone che non ci sono più. Le domande da parte dei bambini possono arrivarci in momenti totalmente inopportuni, magari durante un gioco, durante il pranzo o la cena, mentre si sta parlando totalmente d'altro. Ecco, l'importante è cercare di non distrarli, che in realtà è quello che il più delle volte ci viene da fare, pensando che no, sono argomenti troppo pesanti, non bisogna pensarci a queste cose, ci sarà poi tempo, ma no, non ti preoccupare, ne parleremo in un altro momento. Ecco, il fatto di temporeggiare sul parlare di questi argomenti o di rimandare fa arrivare al bambino la percezione che oltre a noi non essere in grado di gestire la sua domanda, questo sia un argomento da evitare e come tutti gli argomenti che vengono messi da parte, questi catalizzano un'energia e comunque un'attenzione da parte del bambino che va ad incuriosirli ancora di più e ad immettere anche tutta una serie di percezioni negative che il più delle volte non sono giustificate e che verrebbero invece sciolte nell'incontro in un discorso proprio con l'adulto di riferimento a cui lui pone la domanda. Se il bambino ci fa la domanda è perché sa che noi possiamo rispondere. E la sfida più grande per noi, oltre ad addentrarci quotidianamente in quelli che sono un po' le rinegoziazioni dei significati che noi diamo al nostro senso della vita, è anche imparare a stare con il bambino nell'incertezza. Noi non possiamo sapere tutte le risposte e una grande educazione alla vita che noi possiamo proprio mettere in campo con i nostri bambini è insegnarli a stare nel mistero, in quello che non si sa che cosa sia, ma insieme possiamo vedere cosa potrebbe essere. Molto difficile, perché avere le risposte è sempre molto protettivo, ma una bellissima avventura che potrebbe anche farci vedere con occhi diversi proprio il significato che noi stessi diamo alla vita e alla morte, vedendo anche quelli che sono i significati che i bambini nella loro spontaneità e nella loro essenza ci rimandano. Provare per credere.